Ciao a tutte e bentornati in questo nuovo video. Oggi non ho visto un video nails, infatti oggi andremo a rifarci le unghiette insieme con questi nuovi prodottini che mi sono arrivati da Born Pretty. Come potete vedere sono 5, abbiamo 3 smaltini e 2 gel color. Io sono già andata a prepararmi le mie unghiette, quindi le ho già smontate, rifatte la struttura, limate e opacizzate. Quindi sono prontissime per il colore, ma prima ovviamente non useremo tutti questi colori sulle mie mani, quindi andremo a stendere prima tutti i colori su tip per vedere come sono. Parto dai colori semipermanenti classici. Abbiamo questa linea, abbiamo visto che Born Pretty ha due linee, quella col pack nero e quella col pack bianco. Questa fa parte del pack bianco. Sotto nell'info box vi lascio tutti i link, così diretti ai colori, ai vari numeri, effetti eccetera. Questo qui è il primo colore che ho scelto, un verde prato, classico verde, glitterato, perché ho il verde classico laccato, quindi volevo un glitterato da abbinarci. Vado a stendere una passata, 30 secondi in lampada sulla mia tip. Poi il secondo colore è questo colore lilla pastello, che è quello che useremo oggi sulle mie manine. Sempre belli coprenti, belli, la consistenza bellissima di questi smalti, belli pieni, mi piacciono sempre tantissimo. E poi abbiamo un altro colore sempre laccato, il rosa. Ho deciso di farle lilla perché le avevo già rosa prima. E stendo anche questo su tip, metto in lampada, faccio due passate, sigillo, così poi una volta che sono stesi su tip ho tutti i colori bene in vista. E sono questi qui, mi piacciono un sacco, sia i due pastellino sia questo qui verde, che secondo me anche per Natale sarà una bomba. Poi abbiamo due gel color, io non sono solita usare gel color, però Born Pretty ogni tanto me li propone e diciamo che non sono male i loro gel color, quindi anche se d'estate fuoriescono un po' dalla boccettina. Questo qui è il primo colore, lo andrò ad applicare perché è quello che useremo, con il pennello per gel sempre di Born Pretty numero 02. È un gel a base trasparente con un pochettino di glitterini sul lillino viola, ma con anche delle scagliette tipo flakes olografici. Vado a stenderlo su tip, è a base trasparentina, però devo dire che con le due passate esce bene il colore lilla. E poi abbiamo sempre lo stesso tipo di gel, però più sul rosa. L'avevo presi abbinati ai due colori laccati per cercare di fare appunto una nail art un po' armoniosa, non con colori che non c'entrassero niente, a parte il verde che l'avevo visto e ho pensato all'altro verde che avevo, ho detto ma sì dai, prendiamolo. E questi qui sono i colori con due passate e sigillati. Calcolate che la tipa è trasparente, quindi non rendono tantissimo, ma tanto le andremo a vedere sulle mie manine. Quindi una passata di lilla su mignolo, indice e pollice, catalizzo 30 secondi in lampada e vado con la seconda passata, sempre 30 secondi in lampada. Questi colori mi piacciono un sacco perché sono pieni, coprenti, non lasciano le striature, ecco mi veniva il termine. Piacciono veramente veramente tanto, io copro sempre sia laterali che bordi avendo le unghie belle lunghe. Piace veramente tanto lilla pastello, però che si vede, perché ho un lilla chiaro già nella mia collezione di smalti, però questo devo dire che ha una punta in più di colore che mi piace un sacco, adoro. Quindi le unghie finite una volta su, nonostante non siano i miei colori questi così delicati, avrei fatto più volentieri il rosa perché era più acceso, più power, però appunto l'avevo già rosa, quindi ho detto no, facciamo questo lilla, che però devo dire mi piace un sacco, molto delicate, però ogni tanto ci sta anche essere un po' più fini, visto che ho appena tolto quelle tutte diverse, piene di fenicotteri, righe, pua, eccetera. Quindi vado a farmi il mio monocolore semplice, lascio libero come avete visto anulare e medio perché dove andremo a mettere il gel color. Faccio le due passate ed eccole qui con le due passate. Parto col gel color, faccio la prima passata sull'anulare sfumandolo dalla base. Mi piace perché si sfuma bene, non tutti i glitter si sfumano perché alcuni hanno la base troppo coprente, colorata, tipo il verde che avete visto prima, ha la base coprente, qui non so cosa stessi facendo, stavo pensando, ha la base coprente, quindi è un po' più difficile da sfumare. Invece questi qui a base trasparente si sfumano benissimo, quindi vado a metterne un po' più abbondante nella zona del giro cuticolo e man mano trascino l'eccesso di prodotto. Poi non preoccupatevi se vedete lo stacconetto adesso perché c'è il lucido del gel e l'opaco della struttura, però una volta sigillato diventerà tutto più armonioso anche qui. E vado a fare la prima passata, catalizzo e poi vado a dargli una seconda passata per intensificare di più il colore perché è tanto trasparentino. Mentre sul medio ho deciso di fare il contrario, quindi sfumare dalla punta per renderle un po' più, dare un po' più di movimento alle unghiette. Quindi vado dalla punta, sfumo sempre con lo stesso metodo. Non mi trovo appunto benissimo con i gel color, però devo dire che per questo tipo di decorazione è molto più comodo sfumare direttamente col pennello, un pennellino così a parte, piuttosto che col pennellino dello smalto. Quindi devo dire che mi sono trovata bene a sfumare, poi
me le aspettavo meno coprente, infatti a un certo punto sono rimasta un po' titubante sulla nail art da fare, però devo dire che in realtà con le due passate si vede bene il lilla, mi piace un sacco. E questo qui è il risultato con due passate dopo essere catalizzate. Dopodiché sono andata a sigillare tutto con il mio classico lucido che utilizzo, ho fatto anche l'altra mano e questo qui è il risultato finale. Sicuramente non da me, non sono unghie che vi aspettereste da me perché sono molto fini nonostante la lunghezza che a me piace sempre, però sono unghie semplicissime, molto delicate, però io che esco dall'inquadratura a caso devo dire che mi piacciono. Quindi fatemi sapere voi nei commenti cosa ne pensate, vi ricordo di guardare il box informazioni per vari link e vi mando un bacione, ciao!